Allora io e papà faremo degli sforzi per andare all'università E a te com'è andata? C'è male perché ho preso un brutto vuoto Vabbè, vorrei lavorare con me in campagna E a te com'è andata in campagna? Benissimo Bravo papà E a te? Io sono andata a lavorare con tuo fratello Sono Lenny Io ho preso tutta quella roba Mamma, io ho fame! Mamma, ho fame! Mamma, ho fatto! Ho tempo! Sì, io la voglio!